I teatri di Napoli, dall'Enciclopedia della canzone napoletana di Ettore De Mura. Torniamo al 1969 e scopriamo qual era la situazione di allora. Teatro Bellini, in via Conte di Rubo. Con il prolungamento di via Toledo, da piazza Dante al museo, avvenuto nel 1852, furono demoliti i depositi di grano della zona. Tra il 1863 ed il 1864, abbattuti anche i vecchi edifici di alcuni conventi, sorse tra i nuovi palazzi, sull'area già occupata da un piccolo teatro, nacque una nuova fabbrica destinata a celebrare i fasti della lirica. Il nuovo teatro, che traeva il nome dal grande musicista catanese Vincenzo Bellini, aveva 2 file di palchi ed una platea alquanto vasta. Le cose cambiarono quando, 5 anni dopo, nel 1869, divampò un incendio violentissimo. Dall'accaduto si dovettero abbattere sia la sala che i muri perimetrali. Nel 1876, su disegno dell'architetto sorgente e per conto del barone La Capria, sorse pressappoco nello stesso posto un più ampio e moderno e sfarzoso Bellini. Fu inaugurato la sera del 6 febbraio del 1877 con l'opera I Puritani. Alla cerimonia la migliore aristocrazia della città vi accorse numerosa. In principio e per lungo tempo ci furono fortunate stagioni liriche. Poi vi agirono compagnie di prosa e tra queste la più frequente quella di Edoardo Scarpetta. La lirica, ormai, era sempre meno presente perché il teatro si apriva generosamente a prose operette e grandi spettacoli di varietà. Nell'agosto del 1912 una rassegna di canzoni ebbe vasta risonanza. Il palcoscenico ospitò i massimi calibri del varietà, da Pasquariello alla Donnarumma. Le audizioni della canzonetta diventarono una tradizione per questo teatro. Infatti, per oltre 30 anni, puntualmente, ad ogni piedigrotta, la casa editrice vi presentava le nuove produzioni, con artisti di primo piano. Dopo il 1969, alcuni di questi teatri hanno cambiato forma, nome, gestione. Sono attivi ancora oggi o nel peggiore dei casi non esistono più. Ma tutti sono stati palcoscenico per molti artisti che hanno creato quel grande bagaglio di cultura nato a Napoli. Non vi scordate